Ciao! Maria! Ma come ti ci fanno? Mi è cucita a cepella. Parata, pallarò a buco. E' passata. Sallici, migliere, gli ho detto. Che vuoi ci consulta che hai? Che vuoi? Ma anzi, io mi stai sentendo la mano, ce la faccio qui. Mi stai stringendo, ma mi fai singolo, tu giuro. Volevi festeggiare la festa della donna con me? Volevi festeggiare la festa della donna. Gli hai il busto che faremo, non fai. Ma che cazzo dico? Chi siamo? Roberto, aiutami. Si ammazzava. Ma questo non fu io, però. Non fai niente che ha detto. Roberto, aiutami. La fai? La miseria no, per il suo piano. Signore mio, ma mi non mi sta bossa. Non mi sta bossa. Non mi io, che tu ti preoccupi alla bossa. E ti scappi, non può stare... Ma mi fai massare. Ma chi è qui, mo? Ma come la bocca sta in rete? Ma su quello fa. Ma pare un baggazzo. Ma sentite. Io ho visto 300 kg, ma pare una signora. Ma ma... La scioppiaste. Certo, come tu stanno a vedere. Signore mio. Che stavo dicendo? Ma... Ma pare, perci prima vuole. Car... Ma adesso, pia, fammi a vivere. Più su qua. Che stavo dicendo? Che ho detto? Non è che si può festeggiare la vista delle donne da sola. Ma dimmi che io sono sola. Non sono agli anni. Non posso dire. Su scherci non si può fare, Cristiano. Credimi. Ne hai visto, ne hai visto l'appere. Ma come attia, proprio. Mamma mia. Con due naso che hai. Parabbi, fai. Sremo. Ai. Che cosa c'è? Serosso, serosso, serosso. Allora, non ti preoccupare. Mamma mia, che buono. Non lo so. Che bel pubblico. Ti piace Maria? Come Maria? Ma mi chiamo Maria? Ti chiami Maria? Però mi chiamo Maria. Sì? Possiamo rifare l'altra cosa. Che c'è? Un replay? Ma anzi, mi ha chiuso. Chiederemo l'aria. Maronna. Ma io guarda che scatto felino. Mi susina un coppo. Sì, l'ho visto. Proprio in un colpo si è alzato.